Io ricordo, io ricordo di essere nata, io ricordo di essere nata qui. Danzavo mentre deponevano la mia storia nell'anima della memoria, per non far dimenticare il sapore acre della passione che avevo saputo ispirare. E hanno ammirato la mia frigolezza, la mia sensualità, con la febbre alle ossa di chi sa fare innamorare la vita. Grazie a tutti.